Dentro st'acqua sono nata e dentro st'acqua morirò. Siamo eontri, noi anche i veniziani, siamo orani. E non stene crede che consegniamo dell'acqua che cresce. Quei fondamenti va sotto, che va sotto i cagli, dentro che l'acqua si impianta e nostre realizza. E che serve, come i sorsi, trovemo sempre una piera più alta, una sfesa che ne salva. Tanti anni fa, nel torno anche a Cusivo, facevo qualche caso, e vorrei di picco, il fine, che certo non si poteva vingamente puntacomo, ma qualcosa facevo su misioli, intimei, sui cobertori. Adesso non si fa più niente, si punta via e si tornovo, o si assa tutto così, sperando che chi ferma in camera non si accorsa, non che si è più pazienza, non che si è più cura, poco amore in strumento a presidere.